buona festa a tutti, buon anno. Lo trovate a 406. Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, que tu creasti pectora, qui diceris Paraclitus, altissimi donum Dei, fons vivus ignis caritas, et spiritualis unctio. Tu septiformis munere, digitus paterne dextere, turi Romi editas cultura, accende lumen sensibus, infunde amorem corpibus, infirma nostri corporis, virtute firmans perpetuum, osten repellans longius, pacemque dones portinum, doctore sic te previo, vitemus omne noxium, per te sciamus da Patrem, noscamus atque Filium, Deum credamus omni tempore, Deo Patris sit gloria, et Filio quia mortuis surrexit ac Paraclito in seculorum saecula. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo, la grazia e la pace di Dio nostro Padre, del Signore Gesù, siano con tutti voi. Miei fratelli, sorelle, a tutti voi presenti a questa Eucaristia, buon anno. E che sia con noi
Iniziamo un anno nuovo con la speranza in cuore. Speriamo che sia grande, che questa umanità possa ritrovare la pace. E allora oggi, che è il giorno della pace, la regina della pace, che ci metta una mano, lei ci accompagni. Non è facile, ma speriamo che sia fruttuoso. Il Padre che è buono guardi a noi con pazienza e ci conceda quello di cui abbiamo bisogno sempre, il suo perdono. Signore amico dei poveri, Kyrie eleison, dei piccoli, Cristo eleison, Cristo eleison. Signore premio degli umili, Kyrie eleison, Dio onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. E pace in terra agli uomini amati del Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la Signore cielo, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica, tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio. Preghiamo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Dio, la verginità feconda di Maria, hai donato agli uomini i beni della salvezza eterna. Fa che sperimentiamo la sua intercessione, poiché per mezzo di lei abbiamo ricevuto l'autore della vita, Cristo Gesù, tuo Figlio. Egli è Dio e vive e regna con te per tutti i secoli dei secoli. Dal libro dei Numeri. Il Signore parlò a Mosè e disse: parla ad Aronne e ai suoi figli dicendo: così benedirete gli israeliti. Direte loro: ti benedica il Signore e ti custodisca. Il Signore faccia risplendere per te il suo volto e ti faccia grazia. Il Signore rivolga a te il suo volto e così porranno e ne dirò. Parola di Dio. Dio abbia pietà di noi e ci benedica. Dio abbia
Dio abbia pietà di noi e ci benedica. Su di noi faccia splendere il suo volto, perché ci conosca sulla terra la tua via, la tua salvezza fra tutte le genti. Pietà di noi e ci benedica. Gioiscano le nazioni e si rallegrino, perché tu giudichi i popoli con rettitudine, governi le nazioni sulla terra. Dio abbia pietà di Ti lodino i popoli, o Dio, ti lodino i popoli tutti, ci benedica Dio e lo temano tutti i confini della terra. Dio abbia pietà di noi e ci benedica. Dalla lettera di San Paolo Apostolo ai Galati. Fratelli, quando venne la pienezza del tempo, Dio mandò il suo figlio, nato da donna, nato sotto la legge, per riscattare quelli che erano sotto la legge, perché ricevevano figli. E che voi siete figli, lo prova il fatto che Dio mandò nei nostri spirito del suo figlio, il quale grida, Abba, Padre. Quindi non sei più schiavo, ma figlio, e se figlio sei anche erede per grazia di Dio. Parola di Dio. Alleluia, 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 alleluia. Molte volte e in diversi modi nei tempi antichi Dio ha parlato ai padri per mezzo dei profeti. Ultimamente, in questi giorni, ha parlato a noi per mezzo del Figlio. Alleluia, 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 alleluia. Signore sia con voi. Il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Luca. A te, oh Signore. In quel tempo i pastori andarono senza indugio, trovarono Maria e Giuseppe il bambino adagiato nella mangiatoia. Dopo averlo visto riferirono ciò che del bambino era stato detto loro. Tutti quelli che udivano si stupirono delle cose dette loro dai pastori. Maria da parte sua custodiva tutte queste cose, meditandole in cuor suo. I pastori se ne tornarono, glorificando e lodando Dio per tutto quello che avevano udito e visto. Loro scritti per la circoncisione gli fu messo nome Gesù, come era stato chiamato dall'angelo prima che fosse concepito nel grembo. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Miei fratelli e sorelle, buon anno a tutti. Avete visto che giornata ci ha regalato il Signore? È motivo di speranza. Iniziamo quindi l'anno
grande che riguardi la Madonna. E il titolo che possiamo rivolgerle, perché è questo il compito, la missione che Dio ha affidato a questa creatura. Maria è la madre di Dio. Sono parole che ci sbalordiscono, ma attenzione, non è che Maria è la madre di Dio. Maria è una mediatrice, Maria è una creatura di Dio. Dio l'ha voluta madre terrena del figlio suo, il Messia Gesù, il nostro Salvatore. Questa creatura splendida che Dio ha scelto come madre per il suo figlio, fu voluta piena, concepita senza ombra di peccato. È la situazione unica in mezzo a una umanità grande. Lei sola ha goduto di questo privilegio, così Maria diventa la benedetta fra tutte le donne, a motivo proprio della sua divinità, ma divinità materna. Questa madre è grande perché ha fra le braccia il figlio di Dio che lei ha generato, ma con la potenza dello Spirito Santo. Gesù il figlio quindi è la ragione della sua esistenza come madre ed è anche la ragione della sua grandezza spirituale, della Chiesa di Oriente. Non rappresentano mai Maria sola. Maria ha sempre in braccio il figlio. Perché? Perché è legata intimamente a quel figlio che lei ha generato e che ha donato al mondo come Salvatore. Maria quindi è per sempre la madre di Gesù. Così la incontrarono i pastori a Betlemme, come abbiamo sentito dal racconto di Luca. Ricevuto l'annuncio dell'angelo, i pastori si mettono con curiosità in cammino. Nessuno mai si era occupato di loro. Era la categoria in Israele, l'ultima, la più abbandonata. Nessuno aveva pensato e ora c'è qualcosa di grande che li attende. Arrivati a Betlemme trovano Maria, Giuseppe e un bambino in una mangiatoia. Chi è nato come questo Cristo? Credo che nessuno di noi. Ma i pastori di fronte a tutta questa povertà non si stupiscono. Loro la povertà la vivono sempre, la conoscono bene e allora adorano e riconoscono in quel figlio il grande annunciato dall'angelo e ricolmi di gioia ritornano ai loro greggi sui monti di Giuda e a tutti quelli che incontrano hanno le cose e quanto hanno meritato di vedere i poveri, non i grandi, non i potenti.
le guerrafondai di questo mondo. Maria, come dice Luca, dal canto suo guardava e raccoglieva e contemplava nel suo cuore. Miei fratelli, è nel nome di Maria, la Madre di Dio e anche la nostra Madre, che oggi si celebra ovunque il giorno della pace. E la pace che Gesù è venuto a portare sulla terra per tutti coloro che hanno creduto nel suo amore, pace per gli nel gloria. La pace in senso biblico è un dono, il più grande dei doni messianici, la pienezza di ogni bene, non un saluto, non un mandi qualunque, è la pienezza di ogni bene fisico e spirituale. Tra questi c'è la nostra riconciliazione con il Padre. Però non dimentichiamo che la pace è un valore umano al quale noi siamo debitori. Questo valore umano deve essere costruito con il buon volere di ciascuno di noi e ciascuno deve cominciare da se stesso. Nessuno è dispensato, la pace non devono farla gli altri, la dobbiamo fare noi. Ciascuno ha spazio per costruire senza nessuna dispensa. Iniziando il nuovo anno, quindi tutti ci auguriamo tante cose, un anno felice. Io credo lo facciamo con sincerità, anche se quando pronunciamo questa parola misteriosa, perché così è diventato la pace, sentiamo che è logorata sulle nostre labbra un suono strano, però è una cosa grande. L'esperienza dell'anno che abbiamo concluso, certo, non è molto invitante, non può essere motivo di grande ottimismo, tuttavia la pace è un desiderio profondo, un desiderio costante del cuore dell'uomo. Tutti vogliamo la pace. Perché costruisce le sue cose, i suoi ideali e vive la sua vita. E Papa Francesco lo ripete spesso, solo con la pace, solo con la pace c'è futuro per tutti. Ma la vera pace, nonostante non tutti siano d'accordo, ma noi siamo consapevoli di quanto diciamo, la vera pace è dono di Dio. E se è dono di Dio, senza Dio la nostra pace non salterà fuori perché manca di fondamento. Dio, il fondamento della nostra pace. L'uomo, nella sua lunga storia, cosa non ha combinato? Meraviglie. Piano, ma la strada per arrivare alla pace non l'ha ancora incontrata. Eppure Gesù ci ha indicato concretamente dove cercare la pace, dove la potremmo trovare. La pace diventa possibile
dove c'è l'amore, dove cresce l'amore, un amore che genera giustizia. Il grande Isaia, quanti anni prima di Cristo, aveva proclamato la è possibile solo con la giustizia. Non c'è altro cammino, perché i poveri hanno diritto di protestare per l'ingiustizia che c'è nel mondo. Bisogna pensare alla pace. Ora, per quanti si impegneranno a costruire la pace, Gesù ha lasciato una beatitudine straordinaria. Beati costruttori di pace, bellissima, perché saranno chiamati figli di Dio. È una onorificenza la più prestigiosa che potremmo immaginare, che non ha nulla a che fare con i nostri Nobel. È una onorificenza la maggiore che l'uomo può immaginare e desiderare. E allora concludiamo, fratelli miei, in questo primo giorno che viviamo insieme a questa madre, la madre di Dio, madre nostra, chiediamo questo dono. Madre, donaci la pace del Figlio tuo per questo mondo brutalizzato dalla guerra, per queste nostre famiglie in baruffa per cose da dividere tra fratelli, per questa nostra comunità, le nostre comunità bisognose di collaborazione fraterna, pace insomma per tutti, la pace di Dio. E questo nuovo anno che iniziamo ci riporti, io direi, con sorpresa ma con certezza, lo chiediamo, la gioia della pace. A tutti buon inizio l'anno nuovo. Facciamo il nostro atto di fede, credo in un solo Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili. Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio. Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, non creato, della stessa sostanza del Padre. Per noi uomini, per la nostra salvezza, per opera dello Spirito Santo, si è incarnato nel seno. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. Terzo giorno è risuscitato secondo le scritture, salito al cielo, siede a destra del Dio. Di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, viene dal Padre, dal Figlio, con il Padre il Figlio è adorato. Credo la Chiesa una, santa, cattolica e apostolica, professo un solo battesimo,
desidera benedirci e donarci la sua pace nello spirito che ci fa dare Abba, Padre, dicendo insieme: dona al mondo la pace, Signore. Dona al mondo la pace, Signore. Per la Chiesa possa sempre crescere nella comunione autentica per essere nella storia segno e strumento di pace vera. Preghiamo. Dona al mondo la pace, Signore. Per i responsabili delle nazioni, operino con efficacia per risolvere nella pace i tanti conflitti che ancora la nostra storia conosce. Preghiamo. Dona al mondo la pace, Signore. Per coloro che affrontano con fatica e preoccupazione l'inizio di questo nuovo anno, possano trovare nella fede un fondamento alla loro speranza. Preghiamo. Dona al mondo la pace, Signore. Per tutti noi qui radunati, come la Vergine Maria possa avere un cuore capace di meditare la parola della storia. Preghiamo. Dona la pace, Signore. Padre, tu ci doni uno spirito di figli, non di scavi. Ascolta la nostra preghiera, confermaci nella libertà di chi sa di essere da te amati. Per Cristo nostro Signore. Canto 324. O Signore, fa di me uno strumento di pace, dove odio che io porti l'amore, dove offesa che io porti il perdono, dove discordia che io porti l'unione, dove dubbio che io porti la fede. O Signore, fa di me strumento della tua pace, dove errore che io porti la verità, dove disperazione che io porti la speranza, dove tristezza che io porti la gioia, dove tenebra che io porti la luce. O Signore, fa di me uno strumento della tua pace. Pregate, fratelli e sorelle, perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di Santa Chiesa. Che nella lenza dai inizio a compimento a tutto il bene che è nel mondo, concedi a noi nella solennità della divina maternità di Maria di gustare le primizie del tuo amore misericordioso per godere felicemente i frutti per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi, in alto i nostri cuori, rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Che cosa buona e giusta. Veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, renderti grazie, o Padre, per le meraviglie che hai operato nei tuoi santi, ma ancor più dolce e doveroso in questa festa della Beata Vergine Maria, magnificare il tuo amore per noi con il suo stesso cantico di lode. Grandi cose hai fatto, Signore, per tutti i popoli.
misericordia, quando hai guardato l'umile tua serva, per mezzo di lei ci hai donato il Salvatore del mondo, Gesù, Signore nostro. E in Lui le schiere degli angeli, uniti in eterna esultanza, adorano la tua immensa grandezza. Con loro proclamiamo la tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli, benedetto colui che viene. Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spensò, lo diede ai suoi discepoli, disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, nella dicianzi, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. È mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, calice della salvezza. Ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza, a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo, di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno glorioso della risurrezione di Cristo Gesù nel suo vero corpo. Rendi questa tua Chiesa perfetta dell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Andrea Bruno, i presbiteri, i diaconi e tutte le persone a te consacrate. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle addormentati nella speranza della risurrezione. Nella tua misericordia ricordati di tutti i nostri defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, gli apostoli, i martiri e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio,
fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti e non abbandonarci alla tentazione. Liberati, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, con l'aiuto della tua misericordia. Vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbazione, compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Degno tuo è la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. Dona di unità e pace, secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia con tutti voi. Con il tuo spirito. Diamoci un segno di Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Corpo e sangue di Cristo mi guardino per la vita eterna. Canto numero 55. Povera del mare, Madre gloriosa di Dio, Vergine sempre Maria, porta felice del cielo, l'ave del messo celeste, reca l'annuncio di Dio, muta la sorte di Eva, dona al mondo la pace, spezza i legami agli oppressi, rendi la luce ai ciechi, scaccia da noi ogni male, chiedi per noi ogni bene. Mostrati madre per tutti, offri la nostra preghiera, Cristo l'accolga benigno, suo figlio, Vergine santa fra tutte,
giorni di pace, veglia sul nostro cammino, fa che vediamo il tuo Figlio, pieni di gioia nel cielo. Lode all'Altissimo Padre, gloria al nostro Signore, salga lo Spirito Santo, l'inno di fede e di amore. Amen. Preghiamo. Sacramenti ricevuti con gioia, o Signore, conducano la vita eterna, noi che ci gloriamo di riconoscere la Beata Sempre Vergine Maria, Madre del tuo Figlio e Madre nostra della Chiesa, per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Misericordioso, Padre, Figlio e Spirito Santo. E fratelli, abbiamo finito, ma ci lasciamo con bel augurio. Il Signore ci dia un anno buono, felice e la pace a tutti. Venite, andiamo in pace. Reina Dio. 318. O Maria Santissima, dolce Madre di Gesù, stendi il tuo manto sopra la terra, rendi sicuro il cammino quaggiù. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. O Maria purissima, sei l'eletta del Signor. Salva i tuoi figli, guidali al cielo, sorreggi tu la speranza